Anziché suonare tutte le volte gli accordi minori così Tristi, no? Prova ad aggiungere la nona e l'undicesima ad esempio cambiare completamente la sonorità E ovviamente poi trasponilo in tutte le tonalità così Un, due, vieni con me Scendiamo adesso Scendiamo Sempre come praticamente E magari è che cambiare il groove, perché non? E cambiare il groove, ogni volta che cambiare tonalità Grazie a tutti Grazie a tutti